In una giornata dolce come questa ho ucciso la mia prima balena. Ero ramponiera a 18 anni. 40 anni fa. 40 anni di violazioni e di pericoli. 40 anni di baleneria. E in 40 anni non penso di aver trascorso più di 3 anni a terra. 40 anni di desolazione e di solitudine. Lontano interi oceani. E quella moglie e il figlio che il giorno dopo le nozze ho lasciato per salpare verso Cavour. Moglie, ho detto. No. Vedova di un marito vivo. Lei è il mio povero sfortunato, triste e piccolo figliuolo. Una vedova è un povero orfano. E poi tutta la pazzia e il delirio e il sangue ribollente e la fronte fumante con cui Milla ha ammainato e perseguito le mie pene. Più da demonio che da uomo. E quanto migliore, quanto più ricco mi hanno reso questi spazi! Che cos'è? Che cos'è questo padrone che mi comanda? Che cos'è questa cosa ultraterrena che mi fa fare ciò che nel mio cuore non ho mai osato fare? Oddio, mi sento così vecchio. Ti prego, Dio, vieni a consolare il mio cuore spezzato. Vieni più vicino, Starbuck. Oddio, mi sento così terribilmente stanco. Ti prego, lascia che guardi in un occhio umano. È molto meglio che guardare il mare o scrutare il cielo. Molto meglio che guardare negli occhi di Dio stesso. No, no, rimani a porto. Non amare me. Vedo mia moglie nei tuoi occhi, Starbuck. E vedo mio figlio. E vedo la mia casa. E vedo mia moglie. In questi occhi voi vedete mia moglie. Vedete i miei figli. Temo di non riabbracciare mai più. Signore, abbandoniamo queste acque mortali. Lasci che questo vento dolce ci riporti a casa, a Nantucket. Dio, illumina quest'uomo e dammi la forza di alzare questo braccio contro di lui. Oh mio Dio, che cosa ho fatto? Ma allora Acab non è più Acab. Soffia laggiù, è proprio a prua, capitano! È la balena bianca! Io non ero con voi, capitano. Ha bagnato tutte le lance! Allora tu resta a bordo. Tieni in rotta la nave! Dal cuore, dall'inferno, io ti trafitto! E in nome dell'odio, io vomito il mio ultimo respiro su di te! Oh, maledetta bestia! La bara che era destinata a Quebec fu la mia salvezza. Per un giorno intero e una notte essa mi sostenne in un mare calmo e funereo. Poi una vela apparve. Era la Rachel. La Rachel venne
nella sua sconsolata ricerca dei suoi figli perduti, trovò un altro orfano. Il dramma è finito. Tutti sono scomparsi. Il grande sudario del mare si è disteso sopra il Pequod, il suo equipaggio e Moby Dick. Io soltanto sono sopravvissuto per raccontarvi la storia.